Purtroppo quando piove, come stanotte è piovuto veramente molto, abbiamo avuto degli allagamenti in questa zona, sì. Un violento nubifragio ha colpito Campolessi, frazione di Gemona del Friuli. In particolare, la quantità d'acqua caduta dal cielo in pochi minuti ha riempito il canale scolmatore che corre in parallelo lungo la Ponte Bana, che si getta poco più a valle nel fiume Ledra. Una portata superiore alla media e il vicino fiume in piena lo ha fatto esondare, allagando parte della campagna circostante e minacciando l'unica abitazione presente. Se aggiungiamo la fitta vegetazione spontanea cresciuta all'interno, il mix è fatto. Sul posto il primo cittadino Roberto Revelant, che se prima sincerato delle condizioni di salute della famiglia residente nell'abitazione e poi, grazie ai volontari della protezione civile e vigili del fuoco, si è riusciti a creare un varco per far defluire la portata d'acqua allontanando la minaccia. Il problema più grosso è proprio sul ponte dell'Edra, che ovviamente si crea un bacino, non riesce ad assorbire tutta l'acqua proveniente dall'Edra e dai canali minori che sono notevoli in questa zona di risorgive, e quindi bisogna fare un intervento anche più strutturale, più radicale e massiccio su quest'area. Il racconto della signora Bruna, che da brava friulana non si è scoraggiata e ricorda le soluzioni trovate dai figli per allontanare e limitare la piena del canale. Sì, tutta la notte hanno fatto qui Guarda loro. che lei non ha riportato danni in casa. No, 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 perché abbiamo le pompe, sì, sì, Salvin, ecco, cerchiamo di salvarci, perché è così. Ecco, sappiamo che questa è una Basta, zona, no, un po' particolare, no? sì, un po' particolare, però bisognerebbe anche che pulissero un po' di più.